Noi stavamo lì, ci mettevamo tutta una... Poi una volta, non mi ricordo, se scavalcavamo a me, giocavamo nel campetto pure. E ti sembra cambiato? Ah sì, ovviamente, sono passati 10 anni, 10 anni sono passati... No, no, grazie! E sai cosa ti dico? Noi sapevamo già che veniva oggi, è domenica segnata... Porca miseria! Forse c'è anche fanini, te lo ricordi? Pontele! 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 Le li raffaccia! Sì, non è vero Grazie a tutti. Grazie a tutti.